Buonasera a tutti e ben ritrovati su Telenutria, il telegiornale ignorante. Vi ricordo che subito dopo il TG andrà in onda un interessante documentario condotto da mio cugino Oreste che parlerà dello sfruttamento e del maltrattamento dei giovani bambini. Sì, Tullio, grazie della linea. Ecco, sì, non è possibile che questi bambini vengano maltrattati in sta maniera qua, che li fanno lavorare 12 ore Ma ora diamo subito la linea alla regia per le notizie flash di oggi. Restate con noi! Creasso stava tornando da scuola in bicicletta, ma si è incapellata ed è caduta per terra come un pero smarso. Durante il capitombolo la giovane ha ingoiato il campanello. San Gregorio. Volevano fare i fighi con la moto nuova, ma hanno vinto il primo premio per i 4 più rincoglioniti del paese. Fontigo guardava tranquillamente la partita quando ha acciappato una sballonata che è diventata balba e straloccia allo stesso tempo. Leo. Il DJ pompava musica a manetta e tutti si stavano divertendo quando è arrivato un ebete che ha voluto conoscerlo. Purtroppo scendendo si è aggrappato alla console rabaltando tutto quanto. Il giovane è stato pestato da tutte le 3000 persone presenti. Tiene. Gioco stupido per gente insulsa. Palotte completamente spappolate. Jesolo. Stavano tranquillamente pescando quando si sono accorti di essere nella cacca. Infatti il guidatore del motoscafo stava guardando le puntate di Telenutria e non si era accorto dei pescatori. 2 barche da buttare nelle squasse. Valli del Pasubio. Voleva attraversare il torrente ma è scivolata in acqua. Zanocchi grattugiati. Trivignano. Voleva dimostrare agli amici la potenza del suo pugno rotante, ma aveva bevuto una sporta di prosecco. Lo sventurato si è risvegliato dopo 10 ore. Scorse. Rincorreva l'amica con il monopattino, ma è cascata per terra rovinosamente, ingoiando 2 denti incisivi. Lovara. Doveva portare fuori le squasse, ma il sacchetto pesava decisamente troppo ed è finita per terra. Le colleghe si sono pissate addosso da ridere. Fontanelle di Conco. Ecco un altro rimbambito che voleva fare il gradasso con il punchball, sbagliando completamente mira. 4 falangi scavezzate e attività manuale serale vietata per 3 mesi. Sottomarina. Volevano fare il salto della mussa, ma qualcosa è andato storto. La ragazza è stata ricoverata per indigestione di sabbia e conchiglie. Albignasego. Aveva appena comprato un'auto usata, ma si è accorto di non aver fatto un grande affare.